Se l'hai presa la droga. Io sono Sandro e tu? Guido. Et spiritu santi, descenda su... Te l'abbasso io con questa litrosa, puoi giurarci. Si è tagliata la lingua con una lamenta da barba. Bastardo d'un marrochino, stardo schifoso. Fia, che vuol dire? Pugliese, tu sei un depravato. Guido. Guido. Si può diventare anche ciechi. Corpus Domini nostri Jesucristi. Fino a quando avevo tre anni, sono stato sempre in collegio. Pensa allo scandalo. Depravato schifoso! Tra il regolamento e Pugliese, io scelgo Pugliese. Guilfino, Guilfino! Perché doveva abitare proprio a me? Io non so nessuno. Giulia! Giulia! Guido! Giulia! Guido!